Non ci conosciamo, non abbiamo mai lavorato insieme? Vi posso chiedere di fare un bello improvvisiamo? Vai Cosima, vai! E' un bel calcio! E' un bel calcio! E' un bel calcio! Ti sa già amato tanto, e si dà ma tu lo sai a me Everybody! Ti sa già da, e tu lo pensai a me La notte è tutta rosa, ma io devo dormire La notte è tutta rosa, ma io devo dormire